Matita, negli spazi vuoti un fil di ferro, la matita tra i capelli che sfilai e dalla quale nacque un cerchio. Mi chiedesti, cosa vedi? Il silenzio, dissi, la notte che ci culla, il sole che ancora non vedremo, la macchia sbiadita di un sogno mai celato, il bacio e la carezza, la spalla che mai mi resse e su cui ancora poggia il mio naso. Se mai fosti appiglio, capirei il sapore del sangue, il soppore, le labbra sconsolate, la crescente distanza che, portando fermi, nutrimmo ogni giorno. Ai piedi di un giaciglio ricordo le tue mani, cammini ogni notte a piedi scalzi, senza peso, sulle vene.